Ho iniziato a fare musica guardando, memorizzando le impostazioni delle dita, cioè sugli accordi. Io mi mettevo lì, guardavo mio fratello, guardavo mio padre e poi provavo, mi chiudevo nella stanzetta e riprovavo a fare gli accordi, no? Non sono mai andato a studiare, cioè non volevo studiare musica, ma semplicemente fare quelle cose che mi piacevano, insomma, no? Io non scrivevo, io non cantavo, io suonavo la chitarra fino a 6 anni fa, prima Negramaro. Il primo brano l'ho scritto con Negramaro e la prima voce l'ho cantata con Negramaro come autore, insomma. Quando si faceva la vita così, si suonava nei paesini di vicino casa, era stupendo. Vivo nella musica praticamente da quando avevo, credo, 7 anni. Ho cominciato le prime lezioni di pianoforte almeno quando avevo 7 anni, quindi diventa ormai una condizione di vita, non diventa più una cosa staccata. Eppure chi l'avrebbe mai detto che un giorno avremmo annoverato tra le solite cose noiose di tutti i giorni alcune strade californiane e che a loro volta queste stesse strade ci avrebbero condotto, quasi per inerzia, verso uno studio di registrazione storico come il Blend. Pensieri che lisci come l'olio vanno in fondo alla pancia, quelli di ieri speri non risalgano mai più nella gola, per non dover poi dire mai più quel che pensi di me, che non so più capire te. La finestra è stato innanzitutto il primo brano che ha fatto da spartiacque fra Mentre tutto scorre, che è quello che sarebbe stato il nuovo album. La finestra ci sembra un bel immaginario, un bel riquadro da cui guardare il mondo. Dopo un periodo così travagliato come quello di Mentre tutto scorre, comunque ha incontrato un successo incredibile. È come se volessimo trovare la nostra stanza, no? Ritornare un po' noi sei agli albori, dove nessuno ti conosce, dove in qualche modo ti rimetti in gioco. Porta dietro pure me e non mi resta che allacciare un paio d'ali alla mia testa e lasciarti Bye.
sembrare a fiorare tra le dita mie. Parole quelle giuste per poterti raccontare qualcosa che di me non somigli a te. Se in fondo poi non è. Respiri dalla stessa pancia mia.